Si è tenuto questa mattina presso l'Hotel Bristol in lungomare Adriatico, aperto per l'occasione, il congresso del Circolo di Chioggia di Fratelli d'Italia. Presente un discreto numero tra tesserati e simpatizzanti, i quali all'inizio dell'incontro hanno mantenuto un minuto di silenzio per ricordare il giovane operaio che ieri, in un cantiere a Sottomarina, ha perso la vita. Durante il congresso, oltre alla nomina del presidente di circolo e al direttivo, quest'ultimo ha proposto all'unanimità la candidatura di Matteo Penzo per Fratelli d'Italia per il territorio clodiense al rinnovo del Consiglio regionale del Veneto. Matteo Penzo, uno tra gli storici iscritti del partito a livello locale, ha già ricoperto l'incarico di presidente del Consiglio comunale, molto ammirato e seguito dai tesserati e dai simpatizzanti del partito. La nomina per la candidatura al Consiglio regionale dovrà logicamente essere avvallata dagli organi superiori preposti. Nel caso in cui lo sia e la proposta del Circolo di Chioggia venga quindi accolta, Matteo Penzo ha già dato la propria disponibilità in modo che anche questa parte del territorio possa avere un proprio rappresentante di Fratelli d'Italia in Consiglio regionale. Lo stesso Massimiliano Tiozzo Cainazzo ha messo in campo tutta la sua disponibilità per ricambiare l'aiuto datogli a suo tempo dallo stesso Matteo Penzo, forte dell'unità del circolo clodiense e forte della collaborazione che li lega dal suo ingresso in politica. Da entrambi è stata tirata in ballo la situazione politica attuale del nostro comune, dove la coalizione oggi al governo si spaccia per centrodestra, ma non ha colore politico, ha affermato Penzo, è solo una cozzaglia di persone non unite da ideologie politiche, ma i cui fini vanno ben oltre. La coalizione che ha permesso al sindaco Armelao di venire eletto al primo turno era composta anche da Fratelli d'Italia, ha ricordato, e la nomina a sindaco al primo turno è dovuta anche ai voti dell'elettorato degli stessi. Poi però Fratelli d'Italia è stata cacciata dalla maggioranza. Chioggia è ora il primo circolo della provincia di Venezia per numero di tesserati, un circolo unito che nella volontà di far crescere il partito ha permesso di appianare le divergenze, le frizioni e le discussioni interne. Penso ha fatto un excursus di alcune problematiche del nostro territorio che devono essere discusse a livello regionale e comunale, viabilità e trasporti in primis, ma anche la situazione degli impianti sportivi. L'auspicio è di tornare alle urne anche a Chioggia con un centrodestra unito, ha concluso Penzo, con Forza Italia e Lega, ma è imprescindibile che il sindaco non si chiami più Mauro Armelao. Solo a questa condizione ci si potrà sedere ancora a un tavolo di trattative. In questi giorni ci sarà questa svendita, questo svuota tutto sulla merce esposta e anche su quello che ho da magazzino. Perché? Perché ci sarà la nuova collezione 2025 che ti farà sbalordire. Dunque in questi giorni potrete approfittare delle promozioni che ho e dunque fare il vostro affare migliore. Però fra qualche settimana arriveranno anche tutti i prodotti nuovi e ci saranno importanti novità. E allora vi aspetto qui nel mio negozio. In questi giorni, appunto, come vi ho detto, farete il vostro affare migliore. Le 1001 notte in Viale Mediterraneo. Vi aspetto.